Ti sei mai sentito come se stessi combattendo contro la corrente di un fiume impetuoso, come se ogni giorno fosse una battaglia per rimanere a galla, con le braccia stanche e il cuore pesante? Spingi, tiri, lotti, cercando disperatamente di controllare l'incontrollabile, e nonostante tutti i tuoi sforzi, le cose continuano a sgretolarsi tra le tue mani, le relazioni falliscono, le opportunità svaniscono, i sogni sembrano allontanarsi sempre di più. Ma se ti dicessi che la risposta non è sforzarti di più, ma lasciare andare, che la vera forza non sta nel tuo pugno chiuso, ma nella tua mano aperta, oggi esploreremo una verità che può trasformare completamente la tua vita. Tutto va a posto quando smetti di forzare. Non è resa, è liberazione. Non è debolezza, è saggezza. È il momento in cui smetti di lottare contro la vita e cominci a danzare con essa. Quando smetti di forzare, inizia la pace. Quanti di noi passano la vita a inseguire una versione di felicità che ci è stata venduta da altri? Ci sforziamo di raggiungere obiettivi che non risuonano veramente con noi, di adattarci a relazioni che ci sembrano strette, di essere persone che non siamo veramente. E più ci sforziamo, più ci sentiamo vuoti. Giulia, una brillante avvocatessa di 32 anni, aveva tutto ciò che la società considera successo: un lavoro prestigioso, uno stipendio invidiabile, un appartamento elegante nel centro città. Eppure, ogni mattina si svegliava con un peso sul petto che le rendeva difficile respirare. Per anni ha ignorato quella sensazione, spingendosi a lavorare più duramente, convincendosi che un altro caso vinto, un'altra promozione, l'avrebbero finalmente fatta sentire completa. Fu solo quando un esaurimento nervoso la costrinse a fermarsi che realizzò quanto stesse forzando un percorso che non era il suo. Nel silenzio della sua convalescenza, ricordò la bambina che sognava di scrivere storie, non contratti. Quando finalmente ebbe il coraggio di lasciare andare l'immagine che aveva costruito e seguire la sua vera passione, accadde qualcosa di straordinario. La pace che aveva inseguito per tutta la vita la trovò. Come diceva Marco Aurelio, non cercare che le cose accadano come le desideri, ma desiderale come accadono, e la tua vita scorrerà serena. La pace non arriva quando abbiamo tutto sotto controllo, ma quando smettiamo di cercare di controllare l'incontrollabile. Quando accettiamo che alcune porte devono chiudersi affinché altre possano aprirsi. Quando comprendiamo che ciò che è veramente nostro non ha bisogno di essere trattenuto con la forza. Il coraggio di lasciare andare. La nostra cultura spesso confonde la tenacia con l'ostinazione. Vediamo come eroi coloro che non mollano mai, che resistono a ogni costo. Ma c'è una saggezza più profonda nel saper riconoscere quando è il momento di lasciare andare. Pensa a Marco. Per 15 anni ha investito tempo, energie e risparmi in un ristorante che continuava a faticare. Ogni mese era una lotta per pagare gli stipendi. Ogni giorno una battaglia per mantenere vivo il suo sogno. La gente lo ammirava per la sua determinazione, ma nessuno vedeva le notti insonni, l'ansia costante, la distanza che si era creata tra lui e la sua famiglia. Fu sua figlia di 8 anni a dirgli la verità che nessun adulto aveva il coraggio di esprimere. Papà, non ti vedo più sorridere quando parli del ristorante. Quelle semplici parole furono come un fulmine a ciel sereno. Marco si rese conto che si era aggrappato a un sogno passato, non per passione, ma per paura del fallimento, per timore di deludere gli altri e se stesso. Vendere il ristorante fu la decisione più difficile e al contempo più liberatoria della sua vita. Inizialmente si sentì perso, come se avesse perso la sua identità, ma poi, gradualmente, riscoprì parti di sé che aveva dimenticato. Riscoprì la gioia di cucinare senza pressione, il piacere di passare tempo con i suoi cari, la libertà di reinventarsi. Epitteto ci insegna: alcune cose dipendono da noi, altre no. Da noi dipendono il giudizio, l'impulso, il desiderio, l'avversione, in una parola, tutto ciò che è opera nostra. Non dipendono da noi il corpo, le proprietà, la reputazione, le cariche pubbliche, in una parola, tutto ciò che non è opera nostra. Lasciare andare richiede un coraggio che il mondo raramente celebra. Non è un atto di debolezza, ma la più grande forza.
la capacità di rimanere fedeli a noi stessi anche quando tutti ci spingono a perseverare sulla strada sbagliata. Il dolore è una direzione, non una punizione. Il dolore arriva in modi che silenziano il mondo intorno a te. Ti siedi lì, nel mezzo della tempesta, chiedendoti cosa hai fatto di sbagliato, perché doveva capitare proprio a te, perché doveva fare così male. In quei momenti cominci a credere che il dolore sia una punizione, che forse hai qualcosa che non va, che forse la vita semplicemente non si preoccupa di te. Ma ascolta attentamente, il dolore non è la tua punizione, il dolore è la tua redirezione, è la vita che interviene dicendo: questo non è il tuo posto, ho di più per te, ma prima devo rompere la tua zona di comfort. Giovanni non aveva mai immaginato che sarebbe stato licenziato dopo 20 anni nella stessa azienda. Era stato fedele, dedicato, aveva sacrificato vacanze e tempo con la famiglia per il bene dell'organizzazione. Quando ricevette la notizia, il dolore fu così intenso che non riusciva nemmeno a parlarne senza che la voce gli tremasse. Per mesi visse in uno stato di shock e rabbia. Si sentiva tradito, senza valore, perso, ma poi, quasi per caso, iniziò a fare volontariato in un centro giovanile locale, solo per riempire le sue giornate. Lì scoprì un talento che non sapeva di avere, la capacità di connettersi con giovani problematici, di ispirarli, di vedere potenziale dove altri vedevano solo problemi. Ciò che era iniziato come il peggior momento della sua vita lo condusse alla sua vera vocazione. Oggi guida un programma di mentoring che ha trasformato centinaia di vite. Guardando indietro, riconosce che il licenziamento non era una punizione, ma una redirezione necessaria. Come insegnava Zenone di Cizio, un buon flusso di vita dipende dal viaggio, non dalla destinazione. Il dolore non è mai piacevole, ma è sempre istruttivo. Non è lì per punirti, ma per riallinearti con il tuo vero percorso. Spesso è l'unica cosa abbastanza forte da farci abbandonare ciò che conosciamo per ciò di cui abbiamo veramente bisogno. Ciò che è forzato non dura, ciò che è destinato fluisce. Osserva la natura. Un fiore non può essere forzato ad aprirsi prima del suo tempo. Un fiume non può essere costretto a scorrere controcorrente. Allo stesso modo, nella nostra vita, ciò che forziamo raramente prospera. Quanto spesso ci aggrappiamo a relazioni che ci prosciugano, a lavori che soffocano la nostra anima, le versioni di noi stessi che non ci appartengono veramente? Laura e Alessandro sembravano la coppia perfetta agli occhi di tutti. Si erano conosciuti all'università, avevano gli stessi amici, avevano costruito una vita insieme, ma con il passare degli anni entrambi si erano evoluti in direzioni diverse. Restavano insieme per abitudine, per paura della solitudine, per le aspettative delle famiglie. Ogni conversazione era uno sforzo, ogni momento di intimità sembrava forzato. Fu durante una vacanza, guardando un gruppo di delfini nuotare liberamente nell'oceano, che Laura ebbe un'illuminazione. «Stiamo forzando qualcosa che ha completato il suo corso naturale», disse ad Alessandro. Con sorpresa di entrambi, lui annuì con le lacrime agli occhi. Quella conversazione onesta fu l'inizio di una separazione rispettosa, non un fallimento, ma un riconoscimento che talvolta il più grande atto d'amore è lasciare andare. Anni dopo, entrambi trovarono relazioni che fluivano naturalmente, dove non dovevano sacrificare parti essenziali di sé per far funzionare le cose. Guardando indietro, riconobbero che la loro separazione non era stata una fine, ma un inizio. Come ci ricorda Seneca, ogni cosa ha il suo tempo e sotto il cielo c'è un momento per ogni situazione. Ciò che è destinato a te non ha bisogno di essere inseguito, manipolato o trattenuto. Arriva nel momento giusto, si adatta perfettamente alla tua vita e rimane senza che tu debba sacrificare la tua essenza per mantenerlo. Il tempo naturale supera le tue scadenze. Quante volte hai guardato l'orologio, chiedendoti perché tutto ciò per cui hai implorato non è ancora arrivato? Perché le porte che hai supplicato di aprire sembrano ancora sigillate? Sei stato fiducioso, sei stato paziente, o almeno hai cercato di esserlo.
ma la sala d'attesa della vita sembra ancora una cella di prigione. È in quel momento che si insinua il dubbio. È in quel momento che cominci a sussurrare a te stesso: forse non sono abbastanza bravo, forse non accadrà per me. Ma lascia che ti dica una cosa: il ritardo non è il rifiuto. Il silenzio non è assenza. La linea temporale non segue il tuo orologio. Chiara sognava di diventare madre da quando era bambina. Ha incontrato l'uomo giusto, si sono sposati, hanno comprato una casa con una stanza in più, pronta per il bambino che sarebbe arrivato. Ma i mesi diventarono anni e quella stanza rimase vuota. Ogni test negativo era un colpo al cuore. Ogni annuncio di gravidanza di un'amica un sottile promemoria di ciò che le mancava. Dopo 4 anni di tentativi, trattamenti per la fertilità e montagne russe emotive, Chiara e suo marito decisero di prendersi una pausa. Non stavano rinunciando al loro sogno, ma stavano rinunciando alla pressione, al calendario, all'idea che potessero forzare qualcosa di così sacro come una nuova vita. Si presero un anno sabbatico, viaggiarono, riscoprirono la gioia nella loro relazione. E fu allora, quando avevano fatto pace con qualunque forma avrebbe preso la loro famiglia, che ricevettero 2 notizie che cambiarono la loro vita. Erano stati approvati per un'adozione e, incredibilmente, Chiara era incinta. Oggi la loro casa risuona delle risate di 2 bambini che arrivarono non secondo il loro programma, ma nell'istante perfetto. Come diceva Seneca, il tempo scopre la verità. Guarirai quando smetterai di cercare ciò che ti ferisce. La guarigione non inizia sempre con una rivelazione. A volte inizia con un esaurimento, quel momento in cui finalmente ti stanchi di raggiungere proprio la cosa che continua a ferirti. Quella persona che continua a ferire il tuo spirito. Quell'abitudine che continua a intorpidire la tua anima. Pensi che se tieni duro abbastanza a lungo, forse smetterà di far male. Forse cambieranno. Forse questa volta sarà diverso. Ma lascia che ti dica una cosa. La ferita non può chiudersi se continui a riaprirla. La guarigione inizia solo nel momento in cui smetti di raggiungere, smetti di chiamare, smetti di inseguire, smetti di sperare che proprio la cosa che ti ha spezzato improvvisamente ti rimetta insieme. Non lo farà. Non può. E in fondo lo sai già. Anna era intrappolata in un ciclo di dipendenza che durava da 10 anni. Ogni volta che toccava il fondo, giurava che sarebbe stata l'ultima. Ogni volta che feriva le persone che amava, prometteva che sarebbe cambiata. Ma continuava a tornare alla sostanza che la stava distruggendo, non perché la amasse, ma perché aveva paura di affrontare il dolore che la droga le permetteva di evitare. La svolta arrivò quando perse la custodia di sua figlia. In quel momento di assoluta disperazione, Anna si rese conto che non stava solo danneggiando se stessa, ma stava rubando l'infanzia alla persona che amava di più al mondo. Per la prima volta, il dolore di continuare come stava facendo divenne più grande del dolore del cambiamento. Il percorso di recupero non fu lineare. Ci furono ricadute, momenti di dubbio, giorni in cui il richiamo della vecchia vita sembrava irresistibile. Ma ogni volta che resisteva all'impulso di tornare indietro, diventava un po' più forte. Ogni giorno di sobrietà era una piccola vittoria, un passo verso una nuova versione di sé. Oggi, 3 anni pulita, Anna non solo ha recuperato la custodia di sua figlia, ma ha anche trovato uno scopo nel guidare altri attraverso il processo di guarigione che ha trasformato la sua vita. Come diceva Epitteto, prima di tutto decidi cosa vuoi essere, poi fai ciò che devi fare. A volte non guariamo perché non vogliamo lasciare andare ciò che volevamo che fosse. Ci aggrappiamo alla fantasia, non alla realtà. Ci aggrappiamo a chi erano all'inizio, non a chi sono ora. E questo ci tiene bloccati, questo ci tiene feriti, questo ci fa rivivere lo stesso dolore ancora e ancora, sperando che finisca diversamente. Il silenzio rivela ciò che la forzatura nasconde. Hai mai notato quanto diventa rumoroso il mondo quando il tuo spirito è stanco? Come tutto intorno a te inizia a urlare per la tua attenzione. Distrazioni, aspettative, scadenze, pressione. Ma da qualche parte, nel profondo, la tua anima sta sussurrando. Fermati.
Quel sussurro cerca di parlarti, ma lo soffochiamo con il nostro movimento costante. Pensiamo che se facciamo di più, spingiamo più forte, forziamo, otterremo ciò che vogliamo. Ma se la cosa stessa che stai inseguendo si nasconde dietro la quiete che eviti. Paolo era un dirigente di successo, sempre in movimento, sempre connesso, sempre on. Il suo telefono non smetteva mai di squillare, la sua casella della posta era sempre piena, la sua agenda sempre fitta di appuntamenti. Considerava il suo valore in base alla sua produttività, alla sua capacità di fare sempre di più, sempre più velocemente. Fu un attacco cardiaco a 42 anni a fermarlo. Costretto a letto per settimane, inizialmente Paolo visse questa pausa forzata come una tortura, ma poi, nell'inquietante silenzio della convalescenza, iniziò a sentire qualcosa che aveva ignorato per anni, la sua voce interiore. Quella voce gli ricordò i sogni che aveva abbandonato, le relazioni che aveva trascurato, la connessione con se stesso che aveva perso nella corsa frenetica verso il successo. Il silenzio gli mostrò quanto fosse diventato estraneo a se stesso, quanto si fosse allontanato dai suoi valori più profondi. E in quel silenzio trovò il coraggio di ricominciare, di ridefinire il successo nei suoi termini, di costruire una vita che risuonasse con la sua anima, non solo con le aspettative del mondo. Come diceva Marco Aurelio, nessun luogo è più pacifico o più privo di turbamenti di quello in cui l'uomo ha il suo piccolo mondo, la sua anima. Il silenzio non mente, la quiete non lusinga, rivela, e se sei abbastanza coraggioso da sederti in essa, scoprirai che la verità non è lì per ferirti, ma per guarirti. Quando lasci andare, ciò che è reale ti trova. Spesso passiamo la vita cercando di forzare situazioni e relazioni che non sono autentiche per noi. Indossiamo maschere, modifichiamo chi siamo, ci contorciamo per adattarci a spazi che non sono modellati per noi. Ma c'è una magia che accade quando lasci andare questa lotta. Quando smetti di forzare e inizi a vivere autenticamente, il mondo risponde in modo diverso. Le persone giuste sono attratte dalla tua autenticità. Le opportunità che si allineano veramente con chi sei iniziano ad apparire. Sara aveva sempre cercato di adattarsi. Come figlia di immigrati, aveva imparato presto che l'accettazione dipendeva dalla sua capacità di conformarsi, di non fare onde, di essere come tutti gli altri. Studiò economia invece di arte, scelse relazioni che sembravano sensate invece di quelle che le facevano battere il cuore, soffocò la sua voce in riunioni dove le sue idee erano troppo fuori dagli schemi. Il cambiamento iniziò con un semplice quaderno, iniziò a disegnare di nuovo, solo per sé, senza alcuna aspettativa. Quei momenti di creatività divennero il suo rifugio, l'unico spazio dove poteva essere completamente se stessa. Gradualmente iniziò a portare questa autenticità in altre aree della sua vita. Condivise i suoi disegni online, iniziò a parlare nelle riunioni, si permise di essere vista. All'inizio ci fu resistenza. Alcune persone erano a disagio con questa nuova Sara, meno prevedibile, meno accomodante, ma poi accadde qualcosa di straordinario. Le persone che risuonavano con la sua vera essenza iniziarono ad apparire nella sua vita. Un manager che valorizzava il suo pensiero innovativo, amici che celebravano la sua unicità invece di temerla, un partner che amava proprio quelle parti di lei che aveva cercato di nascondere. Zenone di Cizio insegnava: l'uomo saggio deve ricordare che la vera forza non consiste nell'adattare se stessi al mondo, ma nel modellare il mondo affinché si adatti a noi. Quando lasci andare la necessità di essere chi pensi che gli altri vogliono che tu sia, crei lo spazio per attrarre persone che ti amano per chi sei veramente. Non devi conquistare l'amore autentico, devi solo essere abbastanza autentico per riconoscerlo quando arriva. La tua pace interiore è il tuo potere. In un mondo che ci spinge costantemente a cercare potere, successo e controllo all'esterno, la verità più profonda è che il nostro vero potere risiede nella pace interiore. Quando smettiamo di forzare, di lottare contro ciò che è, troviamo una calma che nessuna circostanza esterna può scuotere. Da questo luogo di pace interiore prendiamo decisioni migliori, vediamo più chiaramente.
Agiamo con intenzione invece che per reazione. Antonio aveva costruito la sua intera identità attorno al controllo. Controllava la sua dieta, il suo programma di allenamento, la sua carriera, le sue relazioni. Qualsiasi cosa che non potesse controllare gli causava un'ansia paralizzante. Era rispettato e temuto nel suo campo, ma internamente era costantemente teso, sempre in attesa del prossimo disastro da prevenire. Fu durante una meditazione riluttante, suggerita dal suo medico per abbassare la pressione sanguigna pericolosamente alta, che Antonio ebbe un'intuizione. Tutto il controllo che pensava di avere era un'illusione. Non poteva controllare il mercato azionario, le azioni degli altri, persino il funzionamento del suo stesso corpo. L'unica cosa che poteva veramente influenzare era la sua risposta interiore agli eventi esterni. Questa realizzazione non fu immediata o facile da accettare, ma lentamente iniziò a praticare il lasciare andare. Iniziò a chiedersi, di fronte a una situazione stressante: posso controllare questo? E se no, posso accettarlo? Con il tempo, l'ansia che lo aveva accompagnato per tutta la vita iniziò a diminuire. La pace che trovò non venne dall'avere tutto sotto controllo, ma dall'accettare che il controllo totale è un mito. E paradossalmente, questa accettazione gli diede un tipo di potere diverso: la libertà di essere presente, di connettere profondamente, di rispondere invece di reagire. Come insegnava Epitteto, la felicità e la libertà iniziano con la chiara comprensione di un principio. Alcune cose sono sotto il nostro controllo, altre no. Quando smetti di forzare e inizi a fluire con la corrente della vita, scopri una verità liberatoria. Tutto va davvero a posto, ma raramente nel modo in cui avevi immaginato. E quasi sempre è migliore di quanto avresti potuto pianificare. Il tuo potere non è nella tua capacità di manipolare il mondo per adattarlo alla tua volontà. Il tuo potere è nella tua capacità di rimanere centrato, presente e autentico, indipendentemente da ciò che il mondo ti presenta. Questa è vera pace. Questo è vero potere. Se hai trovato valore in questo messaggio, potrebbe piacerti uno di questi 2 video.